Cadillac presenta le nuove CT5 e CT4 nella versione Blackwing, berline sportive in grado di emozionare grazie ad enormi cofani che nascondono litri e litri di propulsori sovralimentati, rispondendo alla concorrenza europea a suon di cavalli americani. Rispetto al passato ci troviamo di fronte a due vetture più orientate agli stilemi europei, rimanendo però fermamente legate all'arroganza made in USA. Spigoli e nervature mettono nel risalto i muscoli e nel caso ce ne fosse bisogno, l'allestimento Blackwing porta prese d'aria più cattive e tante appendici aerodinamiche in febbre di carbonio. Ma le vere novità delle versioni sportive Blackwing sono tutte sotto la scocca. Un grande lavoro di dinamica quello dei tecnici Cadillac per gestire le esagerate potenze dei V8 e V6 montati rispettivamente su CT5 e CT4. Se infatti la seconda raggiunge prestazioni da vera berlina sportiva in grado di impensierire la concorrenza tedesca, con la sorella maggiore CT5 raggiungiamo valori degli di una vera supercar. Scende in campo poi un nuovo sistema di sospensioni, in questo caso magnetiche e controllo elettronico, per rendere più confortevoli su strada e precise in pista queste nuove Cadillac. Mentre per divertirsi al meglio rimane di serie il cambio manuale a sei marce, anche se a scelta si può optare per l'automatica a dieci rapporti, in grado di elevare la velocità e il comfort di guida, ma con qualche rinuncia al divertimento. Insomma, una bella ventata di cavalli oltreoceano queste due Cadillac Blackwing, che lanciano un chiaro segnale al mondo europeo, ormai alle prese con una massiccia elettrificazione, dimostrando come l'America resti un mercato a parte in cui il rombo del V8 rimane l'indo nazionale e il caro benzina è solo un brutto sogno.